È stato un ringraziamento informale a chi ha lavorato all'interno della casa di riposo. La cerimonia ufficiale la faremo magari a settembre, dove chiameremo tutti quelli che hanno operato anche dall'esterno. Grazie a tutti quelli che hanno sacrificato tempo e energie per salvare i nostri anziani. Grazie davvero. Un ringraziamento anche per i volontari della Croce Rossa di Bassano catapultati in un'emergenza non sempre facile da gestire. Ce l'abbiamo fatta grazie a stringere i denti in una situazione in cui nessuno ci poteva capire quello che stava succedendo. 55 anziani positivi su 65, solo con il gioco di squadra e con le risorse limitate ma sfruttate al massimo siamo riusciti a salvarli tutti. 5 i decessi dal 1° marzo ad oggi, ma per patologie proprie, compresa l'amata nonnina di 102 anni. Di coronavirus non è morto nessuno. L'unico ad essere stato ricoverato per Covid è stato il presidente di Villaldina, Giuseppe Siviero. Instancabile il personale, con sacrifici anche sul piano personale e una supervisione da parte della dottoressa Bianchin, che ha da subito dimostrato lungimiranza. Ancora prima di vedere dei protocolli suggeriti piuttosto che pianificati di trattamento, diciamo che a distinto già si mettevano in atto regimi di trattamento che alla fine trovavano conferma in quelli che erano gli indirizzi di terapia applicati anche all'esterno di qui.